Un 2 col pompa Scop scagato stasera Guarda non mi da fastidio Sentirti dispiaciuto parla Eeeh Il fatto che ti lamenti della gente che shop In una beta Ma Però vabbè Mi da fastidio che sei dispiaciuto E triste bro Oh bro devi capirlo alla cacciata dal team Broder ci sta che sei dispiaciuto Non ce la faccio a sentirlo Con questo tono di voce Sto arrivando Da vicino non ne faccio uno giuro Sto arrivando da dietro Da sinistra Sdragato a terra Senti come le fai le cose Tutto dispiaciuto No ho finito i colpi Cristo di un Dio Ma fa schidio perché ho fallito Di ballarmi i soldi Che frase è Eeeh La roba di Filippo Champagne Dice sta frase così Mmm Oh Mamma mia Ma sa Ma ha scorreggiato presente bro Mi chiamo Mi chiamo Starnutis Mi chiamo Sossedie di tutto Infatti po' che sia stato per scorreggiare Sentita Ma Madonna questa è brutta Minchia in serie per la tua scorreggia Ma Ma C'ha il contraccolpo quando starnutisce Va indietro di un metro Io sono un elefante Madonna Minchia Ha fatto un verso giuro Non capisco Hai rinculo Hai rinculo Ho visto un tiktok ieri sera Ieri notte Dove c'era un tizio con lockwood Tipo in mano Sparava Gli si è slocato la mano Mamma mia Ah Ma tu Non hai paura da bambino Magari di starnutire Che tipo Non so Da piccolo L'unica mia paura È stata quella di Di vivere Che fallito No Di Di non fare la dark mart Io una volta da piccolo Mi sono messo una tiktak nel naso Ora hai piantata nel cervello Bello raga Giuro Ma paura Che problemi hai Vabbè dai bassi Grazie Gioves per i 5 Almeno brother Almeno Adesso è che la Lepri 28 Secondo te non ha visto Michel Hussker Che parlava di tiktak Grazie Terminizzo Ma poi le tiktak ancora ora ci sono Non lo so Sai che ci sono ancora È normale che ci sono ancora Se non vai a fare la spesa con tua mamma Che ti devo dire Ma zio Semplicemente non le compro Cioè Quindi hai un pennarello piantato in testa Dario Sì Che cazzo c'entra il pennarello Come omerello Cioè però ho capito Ho detto la tiktak Eh si era messo nel naso Omere il pennarello Eh ho capito però Cioè Io ho detto la tiktak Non il pennarello Ah La ticscops E perché Omere si era messo La matita nel naso Eh perché era un bambino E si era infilato tutti Un po' come te che ti sei messo quella mentos nel naso Un colpo piglio comunque giuro Un colpo raga C'è un colpo Porco zuda Inculato dai Si era infilato tutti nel naso Io sono l'unico su sto gioco Che non shotta giuro O la R Tra piccoli Avevamo le taglie sul cino Guarda questo mangiato maledetto Come camper Tua madre è quella troia Giuro cazzo Papa Mike Minchia ma va a fanculo E vai a portare i figli a scuola Coglione Vuoi stare qui Con lo sniper a camperare Che cazzo ne so bro Anche sono otti e mezzo Scuola serale minchia Figli di 40 anni Magari appena minchia Avessi i figli a dormire Me ne sbatte un cazzo Bro è ferma lo spot Adesso accendo Mi faccio due partite nel chilling Dopo che ho lavorato tutto il giorno E ho Sono stato tutto il giorno con i figli E li ho pensi a letto Gente raga dai Non mi basta un caricatore Per fare due kill di merda Cioè Su Warzone ne faccio quattro Con un caricatore Ma sto contro attacco Riusciamo a buttarlo giù Gli ho buttato Gli ho buttato Thanks UAV UAV Contro attacco UAV Vai Ricarico Siamo in maniera Siamo in maniera Siamo in maniera Sì Un caldo Scoop Non c'è un libro Ora sto malato di fanatic power C'è il team fanatic power Sì sì Fanatic e power Fanatic e power Eh quella è accentata Scusa Cfc Craig C'è uno che fa Penso a essere Minchia Penso a chiamarti Craig Ma vado qua Craig Craig Ehi Craig Beh Un bel nome Craig Esatto Daniel Craig C'è pure C'è un cognome Mi son cagato addosso Ci sta Stun in faccia E non lo becco Mi sa bene come è possibile Penso quando entrerò nei fanatic E mi chiamerò fanatic triple Nicchia E tempo fa Non era molto difficile Bastava fare la richiesta Ti prendevano Può essere Mito di qualcuno No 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 C'era il coso La sotto La sotto orga Diciamo Perché adesso non c'è più Sì ma non penso Boh non lo so All'altà Probabilmente c'è ancora È stato un periodo Che ne entrava uno al mese Minchia Dovevi solo far richiesta Sul sito È un dissing Questo qualcuno Papà Mike Sì e lui l'ha fatta Non l'hanno presso E questo Quindi ora No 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 Ma è vero Ma infatti mi ricordo Che c'era stato Ma è mai frega un cazzo Ovviamente Però mi ricordo Che Storabocano L'avevano presa bene Perché dicevano Che facendo così Comunque perdevano Un po' di prestigio Da un nabbo del cazzo Che era lì A abbattere le robe In un angolo C'è Ma raga La Renetti Sbaglio E la pistolina Sì Questo qua C'è la buildata Che c'è Un assalto Di poverà C'era uno Con la mimetica Tutta bianca C'era uno Al code next Che ce l'aveva Kimbo Le Renetti Mi sembrano Ti ricordi Dario Tuttissimo C'era uno Che ce l'aveva Kimbo Raga Faceva Un'ass C'era quello Che Avvenisco Ad un certo punto Che Ho fatto vincere Un regga Quella lì comunque È figa Quella modalità Lì È divertente Ma che laggata Fanatic Già quanto a fare Dullora Un attimino Raga Per favore Eh sì Tanto Dobbiamo perdere Una bandiera Non ho preso B Un buon V ce l'avete Sì Un high weight Anche il contratto Eh non me lo fa tirare Zio Pazzo insufficiente Mi dice Lasciateli prendere il C Non andate su C Non andate su C Mi avete chiuso Su B Che buono Lo sai sei Un secondo Un secondo Un secondo Bavini avete Eh breve Uno Leo Uno Leo Che arriva da dietro Dove è Dove è Dove è A C Mamma che lobby Di mangiati Stiamo a farla durare Per favore Eh stiamo perdendo Nanno due Nanno due Nanno due Dacci Leo Dacci là Non so dove sono bro Eh era fermo nell'angolino Qua Tiro Uavra Non so se qualcuno è in streak Io sono in streak bro Sono così Ce n'è uno Il container In fondo Perché si siano Nascosti Vabbè questo Mi ha quel bengato Ma sono fermi Cecchino Dobbiamo prenderne noi Un'altra adesso Perché se no Ne fanno tre La vincono Vabbè Prendiamo B C l'abbiamo già quasi presa Vado su C C'è un bordello Su B Sono morto ragazzi Ho dovuto scappare Era un botto Giuro Ho dovuto fuggire Perché minchia Mi stavano inseguendo Sti pezzi di merda Era a venti comunque Eh L'avranno visto anche loro È iniziato a muoversi Quando Come erano tutti camperati Poi non c'è Comunque Sai che quel fanatic scops lì Credo leo È un ragazzo Con cui abbiamo giocato Tipo tre anni fa Su warzone Sì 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 Poi poi ti dico perché Dai dillo No no Non lo dico Ma non c'è Non è un motivo Ragazzi Devo mettere il punto Sennò perdiamo Eh Ragazzi S***** A volte comunque Veramente non entrano i colpi C'è Dai 20 di fila Brother Mi sono preso il centro mappa Con la R Adesso Minchia Non mi muovevo un attimo Giuro Poi che è l'unico modo De fare le streak C'è